Io darei un avviso alla Smart Control Room da parte di una che gestisce un bed and breakfast e che fa anche la casalinga e che vive a Venezia. Il prossimo weekend sarà un altro weekend caldo, perciò attivatevi. Grazie. Paola Cogolati del gruppo 25 Aprile non ha bisogno di tecnologie milionarie per prevedere che Venezia sarà presa d'assalto dai turisti anche il prossimo fine settimana, così come i suoi colleghi che lavorano nel ramo ricettivo. A guardare le prenotazioni, l'invasione di 200.000 visitatori che durante il ponte del 1° novembre ha mandato in tilt la città lo si poteva prevedere già da metà ottobre. Domenica 100.000 persone hanno letteralmente intasato ogni metro quadro di parecchie zone della città, confitti e assembramenti in una situazione in cui l'oramai cronica difficoltà del trasporto pubblico, ancora in carenza di corse, ha causato più di un problema. Il fatto che il comune di Venezia si sia dichiarato colto di sorpresa non convince chi come Paola lavora col turismo. Mi sono sentita presa in giro perché non è possibile che il comune sia stato colto di sorpresa. Allora, ci sono due opzioni. O il comune è stato colto di sorpresa, che vuol dire che sono degli incompetenti e lì non devono più stare, o sanno tutto e sotto c'è qualcos'altro. Peraltro le presenze di visitatori e le code ai mezzi pubblici sono proseguite anche dopo. Queste immagini sono del 2 novembre alle fondamenta 9. Ancora una volta la fila di viaggiatori in attesa del vaporetto si snoda per un lungo tratto della riva e persino oggi, in un nuvoloso mercoledì di novembre, la coda per visitare il Ducale gira l'angolo del palazzo, mentre pochi metri più in là, per entrare alla Basilica di San Marco, il serpentone parte dalla torre dell'orologio, punta la piazza, compie una virata di quasi 360 gradi e attraversa Piazza dei Leoncini. I turisti sono tornati ed è un dato oggettivo ed evidente. È partita bene, diciamo che quest'anno abbiamo lavorato.